Nuovo video, nuova avventura. Quest'oggi sono in compagnia di Angelo Renga, che per chi mi segue dagli albori è comparso ancora nel primissimo video dell'anno scorso. Siamo in viaggio verso Avezzano, dove si terranno i campionati europei di gravel e dove correremo. Oggi è venerdì, siamo partiti da circa un'oretta, c'è un traffico folle ma ce la faremo. Sembra già un viaggio della speranza, ma... sì, i vecchi guidano e i giovani a fianco. Io lavoro, cheat, lavoro. E nada, abbiamo 6 ore di macchina, domani ricognizione del percorso. Senza sfinirsi. E domenica si corre. Vamos! Oggi è sabato, andiamo a fare una bella recon del percorso. 30 km. Belli morbidi, vediamo di che morte moriremo domani. Esatto. Ritrovamenti. Stop playing with them, Riot. She a baddie, she showing her panty. She shaking like jelly. 100 bands of Chanel, but I'm still shaking ass in the deli. With my bitch getting dirty. He like him already. He want the wop, but I just want the fetty. And I'm bagging his partner, I'm petty. Call me that B while he eating my honey. You know niggas love bitches with money. I get a lot. Taking a spot. If you ain't cooking, then get off the pot. My name Ice, but I always stay hot. Passenger princess, he passed me his knock. Baddest little bitch from my block. Me and baddies be getting along, so they always be singing my song. Stepping outside, I'ma put that shit on. 300 and then I'll perform. You know I'ma get to the bag. Or the hating bitches to the back. Too much to lose, so I cannot react. Damn bitches be going outside. She a baddie, she showing her panty. She shaking like jelly. 100 bands of Chanel, but I'm still shaking ass in the deli. With my bitch getting dirty. He like him already. He want the wop, but I just want the fetty. And I'm bagging his partner, I'm petty. Feeling the smooch and I'm showing my Gucci. PJ to Emilio Pucci. I look like bitches like shout out to Lucy. If she bad, then I let her seduce me. I'm the shit, I'm that bitch, I'm his poopy. Juice in my cup got me feeling real loopy. 40 inch middle parted. He got all my pics hearted. Eccoci qua. Concludo in 1 ora e 15 e fin lì. E fin lì. Ma? Ma che la media a me segna 23. E già tutto questo fa ridere. E sotto l'arrivo, incontro mano. Bene, prova percorso conclusa, ci siamo fatti una dozzetta. Adesso andiamo fuori a pranzo perché nel nostro appartamento non c'è una cucina. Vabbè, percorso è comunque veramente tecnico. Super tecnico. In certi tratti quasi da mountain bike si può dire. Però è molto divertente. A me piace, Soprattutto in discesa. Sì. Tosto ma bello. Una salita regolare ma impegnativa il tratto, no? Sono venuto qua con l'idea di fare 150 km in 5 ore, tenere 30 di media, ma mi sa che non sarà molto fattibile. Mi sa che restiamo un altro giorno qui. No, perché cavolo, anche sulla pianura comunque ci sono talmente tanti sassi che la bici, cioè, non scorre un cavolo, cioè, sembra che sia rallentata, no? Quindi le strade non si fanno, mi sa. Ora Angelo Renga cerca il risto. Il risto. I'm not a regular artist. Gra, Goku and I'm just getting started. Baddies on baddies, they know how to move. Hooters on hooters, they know how to move. Bustin' that pack, going straight to the moon. Off the juice, acting loose. She a baddie, she showing her panty. She shaking like jelly. 100 bands of Chanel, but I'm still shaking ass in the deli. Abbiamo preparato il tutto, le bici sono pronte qua sotto. Incredibile ma vero, è già sera. Sono già volate 6 ore, ridendo e scherzando. La pressione aumenta. No, quella no, no. No, non ci sono aspettative, nel senso domani dobbiamo solo portarla a casa. Questo è stato il pacco gara, una birra, fine. Vabbè, va bene così. C'è scritto anche... Ah beh, allora, il valore aggiunto è wake. Perfetto. Wake up. Ora andiamo a cena e poi vorrei andare... Carbo load. Per forza, si carica come le bestie. L'unica cosa che so fare è caricare. Cosa? Di carbo. Giorno di gara, siamo pronti, quasi, in realtà stiamo ancora facendo un po' di preparativi, stiamo preparando le borracce, dobbiamo sgomberare la camera, quindi dobbiamo anche tirare su tutto il macello che abbiamo fatto. Sono le 9:30, quindi si corre tra circa un'oretta e mezza. La mattina fa veramente freddo, poi esce il sole, c'è una botta di calore incredibile. Però bene dai, speriamo di non scoppiare male oggi, bisogna gestirla bene, tanto però è comunque divertirsi. Vamos! Bene, ci siamo preparati, siamo usciti, adesso è ora di andare a fare riscaldamento.
Bene, il riscaldamento fatto, ho fatto un po' di aperte progressive, adesso si scende giù, sono dalle 10:30, è arrivato il momento, si entra in griglia. Eccoci quindi partiti per il campionato europeo Ravel, dove una caduta proprio nelle prime posizioni ha reso la partenza fin da subito un po' caotica, e in queste situazioni il rischio di compromettere tutto è altissimo, ma per fortuna non ci sono stati danni gravi e la gara è potuta continuare. Il percorso era davvero impegnativo, ogni giro misurava 29 km e mezzo circa e più di 400 metri di dislivello, e per noi elite significava affrontarlo 5 volte, quindi con un totale di quasi 150 km e più di 2000 metri di dislivello. Il tracciato era veramente duro e reso ancora più complicato dal fondo, che non era affatto veloce, anzi era proprio pieno di sassi, sconnesso, con vibrazioni continue che ti prosciugavano le energie e ti spaccavano la schiena. E poi la discesa finale era super tecnica e selettiva, con tanti tratti rocciosi, molti punti scivolosi con proprio il terreno secco e molti punti con la ghiaia alta dove si sprofondava facilmente. Per me in realtà questa discesa è stata proprio il punto chiave, perché comunque arrivando dalla mountain bike e sapendo modestamente guidare abbastanza bene la bici, e ogni volta riuscivo a recuperare tante posizioni, rientrando anche nei gruppi che magari mi superavano in salita, e in un percorso del genere sicuramente la tecnica in discesa faceva davvero la differenza. La partenza è stata veramente a ritmo alto, ma fin da subito ho cercato di non farmi condizionare dal primo gruppo, infatti come è arrivata la salita me la sono gestita e l'ho presa al mio ritmo più o meno a FTP o Critical Power più o meno. Infatti, avendo risparmiato tante uscite in Z6 e Z7 nel primo giro, sono riuscito ad affrontare il secondo e il terzo con un ottimo ritmo. Peccato che fin dal secondo giro però ho cominciato ad accusare un forte mal di schiena che mi ha penalizzato fin da subito la spinta sui pedali, e nonostante questo però sono riuscito a mantenere appunto un buon ritmo. Il terzo giro poi è arrivato anche un piccolo imprevisto, dove un ragazzo che mi precedeva mi ha alzato un sasso ed è finito proprio sul guidacatena che me l'ha spostato, e quindi da lì in poi la mia catena continuava a cadere, mi ha costretto diverse volte a fermarmi per rimetterla in posizione. Per quanto riguarda l'alimentazione è andato tutto secondo i piani, la Fizzon si trovava al 10° chilometro e lì ad ogni giro prendevo la mia borraccia che avevo già preparato con 70 grammi di carboidrati e aggiungevo anche un gel da 50, quindi in totale riuscivo a stare su 120 grammi circa di carboidrati all'ora, il che mi ha comunque permesso di non andare mai in crisi. In più c'erano tantissimi punti dove si potevano prendere comunque le bottiglie d'acqua fornite dall'organizzazione, quindi sotto questo aspetto è stato veramente il top. Al quarto giro invece ho accusato proprio un vero calo, dopo oltre 3800 kJ spesi l'intensità era scesa, e lì ho dovuto proprio stringere i tempi e mentalmente mi sono costretto a non mollare e continuare con quello che avevo. Chilometro 121, credo di essere uno degli ultimi elite ormai, è un percorso veramente duro, ho fatto molta fatica, ho fatto bene il primo giro e mezzo, poi non so cosa sia successo, e pian pianino ho calato sempre di più. Adesso ormai ultimo giro lo porto a casa e basta. Spero di non fare ultimo, ma se dovessi essere ultimo fa ridere già così. Poi stranamente all'ultimo giro, nonostante la stanchezza e comunque un po' di mal di schiena che si stava alleviando, sono riuscito a concluderlo un po' in rimonta, infatti ho spinto un pochino meglio che al quarto giro, quindi questo a conferma appunto di essere riuscito a fare un buon pacing fin dall'inizio. In sintesi è stata una gara veramente dura, tanto mentale quanto fisica, però sono contento di come sia andata, concludendola in 34esima posizione su 90 tra gli elite, quindi sono soddisfatto. Bene, gara finalmente conclusa, sono veramente morto. Graniati. Fede? Finito. Non riesco più a stare a pedalare. Mamma mia, guarda come sei salato, guarda i pantaloni, pazzesco. Mamma mia. Un tracciato per nulla grave direi, veramente tosto. La bici non scorreva niente, un sacco di sassi. Tanti punti c'era pure la sabbia, la bici affondava, ho fatto una fatica bestia. Ho pensato di ritirarmi veramente troppissime volte, già al terzo giro ho detto non fa male, mi ritiro. Dopo 10 minuti.
Poi dopo ho detto vabbè dai, faccio ancora un giro, poi mi ritiro. Poi al quarto ho detto vabbè ormai a sto punto faccio il quinto. E ho fatto 5 ore e 25 tipo, 5 e mezza. Sto finito. Adesso ho proprio bisogno di mangiare. Un bel metrozzo di pizza ce lo siamo meritati, direi. Sì. Bene, dopo 7 ore di auto finalmente siamo giunti a casa, quindi direi che anche questa avventura può giungere al termine. Grazie per averci seguito, se non siete iscritti iscrivetevi e alla prossima, ciao! Taking a spot. If you ain't cooking, then get off the pot. My name Ice, but I always stay hot. Passenger princess, he passed me his knock. Baddest little bitch from my block. Me and baddies be getting along.